PIGRO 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 GETTARE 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 Nello stesso modo Nello stesso modo Nello stesso modo Nello stesso modo UNITÀ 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 PROPRIO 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 SENSE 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 PESO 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 TIMIDO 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 ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO PIGRO PROPRIO PIGRO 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 GETTARE PIGRO PIGRO GETTARE Nello stesso modo UNITÀ PIGRO PIGRO PROPRIO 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 SENSE SENSE Peso Peso Timido Timido Diminuire Diminuire Essere d'accordo Essere d'accordo Compito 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 Ne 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 Crudele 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 Giurare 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 Sfida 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 Nervoso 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 Sparare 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 Rimanere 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 Inserisci Prima Inserisci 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 Compito. Compito. Ne. Ne. Crudele. Crudele. Giurare. Giurare. Sfida. Sfida. Nervoso. Nervoso. Sparare. Sparare. Rimanere. Rimanere. Inserisci. Inserisci. Costa. Costa. Come. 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 Sordro. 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 Arco. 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 Accedere. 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 Vasto. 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 Deluso. Contanti. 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 Anziano. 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 Figura. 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 Come. Come. Sordo. Sordo. Arco. Arco. Accedere. Accedere. Vasto. Vasto. Deluso. Deluso. Contanti. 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 Ricevere. Ricevere. Anziano. Anziano. Figura. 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 Sciolto. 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 Pianeta. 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 Rotalia. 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 Scalata. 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 Entro. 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 Danno. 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 Tribunale. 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 Comunità. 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 Falso. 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 Capace. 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 Comunità. Scolto. Scolto. Pianeta. Pianeta. rotaia rotaia scalata scalata entro entro danno danno tribunale tribunale comunità comunità falso capace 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 vivo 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 salvo che salvo che salvo che salvo che palcoscenico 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 la zona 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 いう Aumentare. Aereo. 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 Baia. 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 Probabile. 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 Bloccare. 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 Vivo. Salvo che. Salvo che. Salvo che. Lavoro. Aumentare. Aereo. Baia. Probabile. Probabile. Bloccare. Bloccare. Crudo. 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 Chiuso. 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 Soldato. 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 Vigore. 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 Azienda. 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 Regalo. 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 Canore. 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 Benedire. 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 Premio. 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 Educare. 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 Crudo. Crudo. Chiuso. Chiuso. Soldato. Soldato. Vigore. Vigore. Calore. Azienda. Azienda. Regalo. Regalo. Calore. Calore. Benedire. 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 Premio. Premio. Educare. Educare. Ordinato. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. intelligente strano competere intelligente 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 eseguire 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 capacità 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 confrontare confrontare pietà pietà ordinato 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte intelligente intelligente strano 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 eseguire chiuslli basi itinerario fretta importare adolescente adolescente osso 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 accento accento tosse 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 sposare itinerario itinerario fretta fredda importare importare adolescente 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 osso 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 ruolo ruolo accento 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 battaglia battaglia tosse tosse sposare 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 scopo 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 manica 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 nazione riforma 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 conto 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 giudice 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 dozzina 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 disattivare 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 Disattivare. Disattivare. Senza. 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 Scopo. Scopo. Manica. Manica. Nazione. Nazione. Riforma. Riforma. Complesso. Complesso. Conto. Conto. Giudice. Giudice. Dozzina. Dozzina. Disattivare. Disattivare. Senza. Senza. Ambiente. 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 Pregare. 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 Morbido. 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 Trane. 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 Drogheria. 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 Invidia. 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 Cellula. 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 Uniforme. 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 Grido. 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 Valle. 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 Ambiente. Ambiente. Pregare. Pregare. Morbido. Morbido. Trane. Trane. Drogheria. Drogheria. Invidia. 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 Cellula. Cellula. Uniforme. Uniforme. Grido. Uniforme. Grido. Valle. Valle. Tempio. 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 Dritto. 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 Radice. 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 Palazzo. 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 Cenno. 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 Lode. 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 Attacco. Atacco. Attacco Attacco Minore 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 Secolo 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 Certo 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 Tempio Tempio Dritto Dritto Radice Radice Palazzo Palazzo Cenno Cenno Lode Lode Attacco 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 Minore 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 Secolo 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 Certo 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 Personale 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 Rivale RIVALE CONCINE TACCO ADDORMENTATO ADDORMENTATO FEMMINA FEMMINA ABBAIARE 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 INDOVINA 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 PEZZO PEZZO CONCORSO CONCORSO PERSONALE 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 RIVALE RIVALE CONCINE CONCINE TACCO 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 ABBAIARE ABBAIARE INDOVINA INDOVINA PEZZO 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 AGGO VOLO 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 CONFUSO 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 medio universo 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 sollevamento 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 paziente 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 paznight paz Casa Diffusione Perdita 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 Ago Volo Volo Confuso Confuso Medio Medio Universo Universo Sollevamento Sollevamento Paziente Paziente Posto Posto Diffusione Diffusione Perdita Perdita Arvolgere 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 Ospite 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 Sveglio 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 Romanzo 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 Aspettarsi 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 fortuna tesoro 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 forno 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 segreto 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 avvolgere avvolgere ospite ospite sveglio romanzo romanzo aspettarsi aspettarsi temperatura temperatura fortuna fortuna tesoro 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 forno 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 segreto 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 compagno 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 produrre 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 costo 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 piangere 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 sembrare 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 lotto avvisare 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 corso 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 accettare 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 commercio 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 compagno del compagno produrre produrre costo costo piangere piangere sembrare sembrare lotto lotto avvisare corso accettare accettare commercio commercio speziato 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 contatto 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 lamentarsi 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 ansioso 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 ciotola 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 consistere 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 avventura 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 dietro a dietro a dietro a dietro a droga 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 punire punire speziato speziato contatto contatto lamentarsi lamentarsi ansioso ansioso ciotola ciotola consistere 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 avventura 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 dietro a dietro a dietro a droga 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 punire punire paradiso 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 esercizio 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 Stipendio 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 Via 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 Primestre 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Chiaro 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 Solido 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 Maniglia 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 Bomba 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 Paradiso Paradiso Esercizio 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 Stipendio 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 Via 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 Trimestre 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Chiaro Chiaro Solido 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 Maniglia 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 Bomba Bomba Pubblicizzare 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 Vario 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 Diavolo Zangiara Zanzara Eccitare Eccitare Campo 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 Simile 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 Strofinare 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 Nessuno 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 Principale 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 Pubblicizzare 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 Vario Vario Diavolo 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 Zanzara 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 Eccitare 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 Campo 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 Simile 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 Strofinare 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 Nessuno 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 Principale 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 Foglio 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 Stomago Stomago Sotto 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 Promettere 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 Giro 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 Logico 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 Colpevole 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 Passeggeri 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 Fondo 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 Tuono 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 Foglio Foglio Stomaco Stomaco Sotto Sotto Promettere Promettere Giro Giro Logico Colpevole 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 Passeggeri Passeggeri Fondo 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 Tuono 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 Vantaggio Vantaggio Conchiglia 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 Sala Lunghezza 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 Ogni volta Ogni volta Ogni volta Ogni volta Causa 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 Votazione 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 Ala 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 Divertire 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 Seme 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 Conchiglia Sala Sala Lunghezza Lunghezza Ogni volta Ogni volta Ogni volta Causa Causa Votazione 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 Sala Sala Divertire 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 Seme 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 Male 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 Divertire Invito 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 Suolo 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 Angelo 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 Dipendere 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 RACCOGLIERE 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 METALLO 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 SERVIRE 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 RIMPIANGERE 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 MASCHIO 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 MALE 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 INVITO INVITO SUOLO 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 ANGELO ANGELO DIPENDERE DIPENDERE RACCOGLIERE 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 METALLO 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 RIMPIANGERE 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 ADERIRE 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 TRA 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 VIAGGIO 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 ENORME ENORME ANTENATO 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 APARTENERE APARTENERE Appartenere Appartenere Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Memoria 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 Catena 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 Filo Filo Aderire Aderire Tra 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 Viaggio Viaggio Enorme Enorme Antenato Antenato Appartenere Appartenere Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Memoria Memoria Catena Catena Sezione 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 Esatto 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 Vagare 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 Finale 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 Partenferiore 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 Generale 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 Ancora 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 Programma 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 Condividere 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 Revisione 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 Sezione Sezione Esatto Esatto Vagare Vagare Finale Finale Parte inferiore Parte inferiore Generale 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 Ancora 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 Programma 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 Condividere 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 Revisione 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 Eroe Eroe Ragionare Ragionare Tendere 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 Ramo Chiacchierare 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 Esempio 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 Forma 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 Cervello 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 Regolare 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 Scivolare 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 Eroi Eroi Ragionare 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 Tendere Tendere Ramo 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 Chiacchierare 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 Esempio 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 Forma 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 Cervello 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 Regolare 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 Scivolare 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 Capitolo Alluvione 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 Dolori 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 Moneta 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 Assumere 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 Termine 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 Acciaio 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 Lavanderia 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 Terra Capitolo Alluvione Alluvione Dolore Dolore Moneta Moneta Assumere Assumere Termine Termine Acciaio Acciaio Lavanderia Lavanderia Umore Umore Terra Terra Prendere In prestito Prendere In prestito Prendere In prestito Prendere In prestito difendere cultura locale ferro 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 pilota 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 di base di base di base carità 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 affettuoso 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 prendere in prestito prendere in prestito difendere difendere cultura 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 locale locale ferro ferro azione ferro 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 Carità Affettuoso Affettuoso Coda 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 Soggetto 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 Allarme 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 Segretario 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 Fallire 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 Impostato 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 Fabbrica Fabbrica Fabrica fabbrica fabbrica confortevole confortevole piatto piatto elenco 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 coda coda soggetto soggetto allarme allarme segretario fallire fallire impostato impostato fabbrica fabbrica confortevole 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 piatto piatto elenco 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 progetto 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 marco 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 impaurito soffrire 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 sociale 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 capitano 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 e leggere Eleggere. Hanke. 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 Bersaglio. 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 Esercito. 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 Bersaglio. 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 Impaurito. Soffrire. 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 Sociale. Sociale. Capitano. Capitano. Eleggere. Eleggere. Hanke. Hanke. Bersaglio. Bersaglio. Esercito. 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 Trasmissione. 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 Spessore. Dispessore. Dispessore. Utile. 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 grave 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 ricordare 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 candela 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 muscolo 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 disco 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 passo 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 trasmissione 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 però però dispessore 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 utile utile grave grave ricordare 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 candela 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 muscolo muscolo disco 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 passo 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 indipendente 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 massiccio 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 umano voce voce rivista far sapere far sapere far sapere immediato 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 signore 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 principio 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 messaggio messaggio indipendente indipendente massiccio massiccio umano umano voce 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 messaggio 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 amupio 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 prestare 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 pistola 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 spazio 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 ritorno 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 spaventare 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 diplomato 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 Consigliare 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 Già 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Amupio Ampio Prestare Prestare Pistola Pistola Spazio Spazio Ritorno Ritorno Spaventare Spaventare Diplomato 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 Consigliare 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 Già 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Guaio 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 Aquilone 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 depresso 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 conveniente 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 badante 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 trigione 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 giuventù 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 squalo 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 nominare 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 caro caro guai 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 aquilone aquilone depresso depresso Conveniente Conveniente Badante Badante Trigione Trigione Gioventù Gioventù Squalo Squalo Nominare Nominare Situazione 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 Permettere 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 Università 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 Gesto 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 Militare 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 Penne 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 Orgoglioso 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 Pace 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 Adulto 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 Abbastanza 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 Permettere Università Università Gesto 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 Militare Militare Pelle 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 Orgoglioso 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 Pace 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 Abbastanza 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 Funzione Funzione Complicato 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 Selvaggio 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 Documento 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 Esaminare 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 Gioia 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 Lavello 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 Ripetere Montagna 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 Elemento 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 Funzione Funzione Contagia Complicati Condzione Mol mushrooms selvaggio documento documento esaminare esaminare gioia gioia lavello lavello ripetere ripetere montagna montagna al di là al di là al di là al di là ridurre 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 ammirare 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 cittadino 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 scommessa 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 formale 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 migliore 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 costume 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 milione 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 far cadere far cadere far cadere far cadere al di là al di là ridurre ridurre ammirare ammirare cittadino cittadino scommessa scommessa formale formale migliore migliore costume costume milione milione far cadere far cadere far cadere incolla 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 Incolla. Applicare. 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 Gomito. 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 Battere. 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 Carriera. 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 Divario. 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 Menzogna. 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 Relazione. Relazione. Modello. Modello. Modello Modello Incolla Incolla Applicare Applicare Gomito Battere Battere Carriera Divario Menzogno Menzogna Menzogna Appendere Appendere Relazione Relazione Modello Modello Momento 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 Liscio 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 Dovere Dovere Maleducato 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 Conversazione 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 La libertà La libertà. La libertà. La libertà. Mente. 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 Esame. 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 Natura. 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 Nido. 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 Momento. Momento. Liscio. Liscio. Dovere. Dovere. Maleducato. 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 Conversazione. Conversazione. La libertà. La libertà. Mente. Esamone. Mente. Esame. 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 Natura. Natura. Nido. Nido Insistere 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 Veleno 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 Solitario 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 Considerare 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 Svegliare Svegliare Oceano Continua Continua Scambio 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 Coraggioso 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 Insistere Insistere Velleno Velleno Solitario Solitario Considerare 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 Mistero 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 Svegliare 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 Oceano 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 Continua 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 Scambio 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 Coraggioso Coraggioso Chiodo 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 Discutere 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 farfalla farfalla infatti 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 calma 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 meravigliarsi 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 perdonare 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 contenere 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 nozze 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 crimine chiodo chiodo discutere discutere farfalle farfalla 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 infatti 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 calma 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 meravigliarsi meravigliarsi nonosti perdonare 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 contenere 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 nozze nozze crimine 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 contro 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 durante preferire preferire quantità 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 castello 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 clinica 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 forza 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 corretta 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 farina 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 angolo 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 contro contro durante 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 come preferire preferire quantità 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 Clinica. Clinica. Forza. Forza. Corretta. Corretta. Farina. Farina. Angolo. Angolo. Coraggio. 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 Assistere. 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 Ombedire. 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 Cuscino. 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 Sentiero. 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 Legge. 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 Locanda. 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 Irritato. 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 Evitare. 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 Sbaglio. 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 Coraggio. Coraggio. Assistere. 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 Obedire. Obedire. Cuscino. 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 Sentiero. Sentiero. Legge. Legge. Locanda. Locanda. Irritato. Irritato. Evitare. Evitare. Sbaglio. Sbaglio. Sciopero. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Preparare vano masticare masticare fascino soffio rubare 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 annulla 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 nessuna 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 sciopero sciopero attività commerciale attività commerciale preparare preparare vano vano masticare masticare fascino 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 soffio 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 rubare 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 annulla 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 nessuna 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 sicuro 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 trattare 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 aspro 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 litigare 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 risolvere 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 perciò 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 attraverso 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 gara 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 guida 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 sicuro sicuro fino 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 trattare trattare aspro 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 litigare litigare risolvere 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 perciò perciò attraverso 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 guida Guida Impiegato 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 Completare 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 Attivo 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 Crescere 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 Diligente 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 Traccia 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 Altezza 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 Nativo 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 Rispetto Rispetto Ej Importante Importante Impiegato Impiegato Completare Completare Attivo Crescere Crescere Diligente Diligente Traccia Traccia Altezza Altezza Nativo Nativo Rispetto Rispetto Importante Importante Ammettere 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 Evento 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 Ingoiare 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 Desiderio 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 Per tutto Per tutto Per tutto Per tutto Discussione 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 Allievo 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 Scavare Breve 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 Globo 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 Ammettere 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 Evento Evento Ingoiare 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 Discussione Allievo Scavare Breve Globo Globo Ceco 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 Fissare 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 Apparire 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 Orgoglio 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 Piacere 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 Marchio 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 Imposta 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 Prezzo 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 Previsione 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 punto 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 cieco cieco fissare fissare apparire apparire orgoglio orgoglio piacere piacere marchio marchio imposta imposta prezzo prezzo previsione previsione punto punto rilassare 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 grado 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 soffitto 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 febbre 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 incoraggiare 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 ingannare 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 carbone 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 rimuovere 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 due volte due volte due volte due volte popolazione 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 rilassare rilassare grado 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 soffitto soffitto febbre febbre creado incoraggiare rilassare ошиб Rimuovere due volte popolazione popolazione forse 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 doccia sussurro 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 nebbia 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 inferno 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 muto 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 accadere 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 grano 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 elementare elementare isola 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 doccia doccia sussurro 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 nebbia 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 inferno inferno motivo ed legge un couch ELEMENTARE ELEMENTARE ISOLA ISOLA O O O O Sforzo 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 SPECIALE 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 SOLITO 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 MINUSCOLO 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 PASTO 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 INTERESSE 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 eccellente o o sforzo sforzo speciale speciale solito minuscolo nipote pasto perfezionare perfezionare interesse interesse eccellente eccellente campione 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 riqueesta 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 Schiavo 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 Ordine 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 Salvare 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 Significare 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 Modulo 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 Antico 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 Errore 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 Diverso Diverso Campione Campione Orgine Orgine Richiesta Richiesta Schiavo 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 Ordine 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 Salvare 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 Significare Significare Modulo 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 Antico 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 Errore Errore Diverso Diverso Riparazione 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 Acido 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 Rapporto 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 Tenere conto Tenere conto Tenere conto Tenere conto Ordinare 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 attraversare a voce alta santo santo vergogna vergogna bacchette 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 riparazione acido acido rapporto rapporto tenere conto tenere conto ordinare ordinare attraversare attraversare a voce alta a voce alta santo santo vergogna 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 bacchette bacchette guadagnare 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 personaggio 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 Fornire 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 Livello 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 Bollire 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 Risultato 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 Inventare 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 Negare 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 Immagine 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 Offrire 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 Guadagnare Guadagnare Personaggio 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 Fornire Fornire Live Live Livello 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 Bollire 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 Risultato Risultato Inventare Inventare Prezzo Usedato Inventare Inventare Offrire. Recuperare. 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 Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Gomma da cancellare. Perdono. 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 Polvere. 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 Lana. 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 IMPIEGARE. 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 MOVIMENTO. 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 EVIDENZIARE. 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 MARINA MILITARE. MARINA MILITARE. MARINA MILITARE. MARINA MILITARE. INCIDENTE. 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 RECUPERARE. RECUPERARE. GOMMA DA CANCELLARE. GOMMA DA CANCELLARE. perdono perdono polvere polvere lana lana impiegare movimento movimento evidenziare evidenziare marina militare incidente incidente sincero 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 sfondo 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 piegare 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 generazione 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 tentativo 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 foresta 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 dividere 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 insetto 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 medicina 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 singolo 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 sincero sincero sfondo sfondo piegare piegare generazione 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 tentativo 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 foresta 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 dividere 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 insetto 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 medicina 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 singolo singolo arma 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 improvviso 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 caccia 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 ponte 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 obiettivo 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 mancanza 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 normale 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 operare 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 salutare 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 Mezzi di trasporto Arma Arma Improvviso Caccia Caccia Ponte Ponte Obiettivo Obiettivo Mancanza Mancanza Normale Normale Operare Salutare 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 Mezzi di trasporto Mezzi di trasporto Ombra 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 Linguaggio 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 Mentre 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 Noioso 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 Dedicare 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 Periodo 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 Silenzio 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 Decidere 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 Fatto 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 Respiro Respiro Ombra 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 Linguaggio Linguaggio Mentre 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 Noioso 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 Dedicare Dedicare Periodo Silenzio Silenzio Decidere Fatto Fatto Respiro Lupolo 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 Rendersi conto Rendersi conto Rendersi conto Pelliccia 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 Grammatica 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 Altrove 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 Flusso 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 Pelliciamo Fimmo Fiducia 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 Moltiplicare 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 Dolorante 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 Opinione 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 Luppolo Luppolo Rendersi Conto Rendersi Conto Pelliccia Pelliccia Grammatica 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 Altrove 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 Flusso Flusso Fiducia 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 spiegare vista vista riva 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 secondo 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 distruggere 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 affare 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 aquila aquila sangue sangue ladro ladro collina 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 spiegare spiegare vista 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 riva riva aquila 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 sangue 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 r mente raramente rara raramente raramente da totale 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 straniero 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 raggiungere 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 autore anziché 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 fragola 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 esportare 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 raramente raramente stretto stretto da da totale totale straniero straniero raggiungere raggiungere autore autore anziché anziché fragola fragola esportare esportare proprietà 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 sabbia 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 anche se struttura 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 equilibrio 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 unione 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 Coinvolgere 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 Cura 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 Proteggere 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 Anima Hanima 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 Proteggere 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 Sabia Sabia Anche se Anche se Struttura Struttura Equilibrio Equilibrio Unione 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 Coinvolgere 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 Cura Cura Proteggere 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 Anima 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 Carburante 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 Inoltrare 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 variare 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 polmone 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 guardia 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 cotone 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 diserto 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 Dizionario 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 Valore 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 Rifiuto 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 Carburante Carburante Inoltrare Inoltrare Variare Variare Polmone Polmone Guardia Guardia Cotone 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 Diserto Diserto Dizionario Dizionario Valore Valore Rifiuto Rifiuto Conferenza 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 Palestra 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 Familiare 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 Diapositiva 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 Onesto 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 Avanti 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 Tecnologia Favore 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 Tendenza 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 Clima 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 Conferenza Conferenza Palestra Palestra Familiare Familiare Diapositiva Diapositiva Onesto Onesto Avanti Avanti Tecnologia Tecnologia Favore Favore Tendenza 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 Clima Clima Nota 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 Pari. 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 Sapone. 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 SINDECO. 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 SEMPLICE. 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 DISASTRO. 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 COMPORRE. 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 COMPORRE ART Lauren. COMPORRE. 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 centrale nota nota mobilia mobilia pari pari sapone sapone sindaco sindaco semplice semplice disastro disastro comporre comporre accanto centrale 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 tradizione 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 vela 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 quasi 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 celebrare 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 porto colpire inquinare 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 internazionale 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 romantico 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 magro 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 tradizione tradizione vela vela quasi quasi celebrare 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 porto porto colpire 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 inquinare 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 internazionale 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 romantico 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 magro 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 vaso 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 maniera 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 opportunità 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 Debito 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 Fresco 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 Amicizia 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 Portafoglio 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 Scuotere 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 Avere Intenzione Avere Intenzione Avere Intenzione Avere Intenzione Avere Intenzione Avere Intenzione Vaso Maniera Maniera Opportunità Opportunità Debito Debito Fresco Fresco Amicizia Amicizia Portafoglio Portafoglio Scuotere Scuotere Avere intenzione Avere intenzione Fornitura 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 Cerimonia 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 Noce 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 Tema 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 Effettivo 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 Piuttosto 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 Recinto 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 Rotolo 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 Difficile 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 Versare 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 Fornitura Fornitura Cerimonia Cerimonia Noce Noce Tema Tema Effettivo Effettivo Piuttosto Piuttosto Recinto Recinto Rotolo Rotolo Difficile Difficile Versare Versare Importa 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 Annunciare. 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 Sì. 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 Grande. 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 Salire. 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 Fango. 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 Violento. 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 Possibile. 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 Splendere. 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 Capitale. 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 Importa. Importa. Annunciare. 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 Sì. Sì. Grande. Grande. Salire. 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 Violento Possibile Possibile Splendere Splendere Capitale Capitale Trucco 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 Collegare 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 Descrivere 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 Superfice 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 Pubblico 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 Pillola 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 Serratura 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 Scomparire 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 Mordere. Esprimere. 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 Trucco. Trucco. Collegare. Collegare. Descrivere. Descrivere. Superfice. Superfice. Pubblico. Pubblico. Pillola. Pillola. Serratura. Serratura. Scomparire. Scomparire. Mordere. Mordere. Esprimere. Esprimere. Netto. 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 Introdurre. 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 Condanna. Frase. Superare. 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 Paura. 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 Esistere. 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 Pratica. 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 Dipartimento. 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 Giusto. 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 Netto. Netto. Introdurre. Introdurre. Condanna. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Superare. Superare. Paura. Paura. Esistere. ủisme. Pratica. Pratica. Esistere. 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 Dipartimento. Giusto? Giusto? Leggero. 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 Messa a fuoco. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Deliberato. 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 Ritardo. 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 Unite. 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 La sconfitta. La sconfitta. La sconfitta. La sconfitta. Orrore. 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 Informale. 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 Immaginare. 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 Marzo. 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 Leggero. Leggero. Messa a fuoco. Messa a fuoco. Deliberato. Deliberato. Ritardo. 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 Mite. Mite. La sconfitta. La sconfitta. Orrore. Orrore. Informale. Informale. Immaginare. Immaginare. Marzo. Marzo. Articolo. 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 Riga. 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 Pacco. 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 Effetto. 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 Guerra. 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 Telaio. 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 Polo. E seppellire. E seppellire. E seppellire. E seppellire. Polo. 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 Campagna. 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 salegname articolo articolo riga pacco effetto effetto guerra guerra telaio telaio seppellire seppellire polo polo campagna campagna falegname falegname fogo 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 Regione Curioso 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 Sorpresa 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 Strumento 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 Onore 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 Parente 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 Barbiere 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 Incontro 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 Disposto Disposto Folla Folla Regione Regione Curioso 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 Sorpresa Sorpresa Strumento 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 Onore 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 disposto concentrarsi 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 amaro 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 eccitato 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 diario diario po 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 carica carica coperchio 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 società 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 comune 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 altamente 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 concentrarsi concentrarsi amaro amaro eccitato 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 diario diario po po Po. Carica. Carica. Coperchio. Coperchio. Società. Società. Comune. Comune. Altamente. Altamente. Saggezza. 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 Congelare. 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 Cosa. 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 Combattimento. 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 Permesso. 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 Pazzo. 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 Indice. Futuro. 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 Reddito. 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 Credere. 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 Saggezza. Saggezza. Congelare. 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 Cosa. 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 Combattimento. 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 Permesso. Permesso. Pazzo. Pazzo. Indice. Indice. Credere Futuro Futuro Reddito Reddito Credere Credere Sopra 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 Coppia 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 Impressionare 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 Bagnato. Dubbio. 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 Dimostrare. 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 Rango. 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 Parecchi. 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 Bruciare. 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 Desideroso. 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 Sopra Coppia Coppia Impressionare Impressionare Bagnato Bagnato Dubbio Dubbio Dimostrare Dimostrare Rango Rango Parecchi Parecchi Bruciare Bruciare Desideroso Desideroso Gola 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 Sebbene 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 Stampa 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 Abilità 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 Medico Torre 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 Villaggio Villaggio Libertà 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 Gola Gola Sebbene Sebbene Poesia Poesia Stampa Stampa Giornale Giornale Abilità Abilità Medico Medico Torre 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 Villaggio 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 Libertà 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 Avviso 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 Raccolto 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 Stupido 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 Vicino di casa Vicino di casa Gusto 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 Inattivo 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 Pericolo Pericolo Modificare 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 Partire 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 Superiore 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 Avviso Avviso Raccolto Raccolto Stupido Stupido Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Gusto Gusto Inattivo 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 Pericolo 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 Modificare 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 Partire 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 Superiore Superiore Elettronica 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 fumo cipolla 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 cavolo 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 ufficiale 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 terribile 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 perdere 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 gestire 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 vota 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 capo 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 vota elettronica elettronica fumo fumo cipolla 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 cavolo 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 ufficiale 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 lucia tipolla ufficiale ufficiale Capo Capo Elettrico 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 Doppio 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 Tempesta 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 Sviluppare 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 Roccia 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 Di valore Di valore Di valore Di valore Ingresso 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 Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Malattia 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 Tartaruga Elettrico Doppio Doppio Tempesta Tempesta Sviluppare Sviluppare Roccia Roccia Di valore Di valore Ingresso Ingresso Molto diffuso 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 AVERE SUCCESSO ARGENTO ARGENTO RISPONDERE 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 ENERGIA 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 GENTILE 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 NEMICO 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 PENTOLA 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 PARTICOLARMENTE PARTICOLARMENTE MEDIA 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 AVERE SUCCESSO AVERE SUCCESSO AVERE SUCCESSO ARGENTO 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 ENERGENTO Gentile Gentile Nemico Nemico Pentola Pentola Particolarmente Particolarmente Tariffa Tariffa Media Media Estensione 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 Abitudine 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 Pisello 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 Storia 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 Rapido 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 Gioielli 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 Alba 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 Tesoro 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 Vittoria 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 Sperimentare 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 Estensione Estensione Abitudine Abitudine Pisello Pisello Storia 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 Rapido Rapido Gioielli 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 Alba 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 Tesoro Tesoro Vittoria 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 Sperimentare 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 Ricchezza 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 Sperimentare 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 Fusione Fusione Contrasto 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 Talento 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 Comunicare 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 Vero? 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 Vero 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 Ricchezza Ricchezza Spezzatura Spezzatura Fusione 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 Contrasto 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 Talento Talento Comunicare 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 Vero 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 Pallido Pallido Altro Altro Creare Creare Allacciare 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 Morto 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 Necessario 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 Comune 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 Cliente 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 Colpa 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 Prestito Acquista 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 Fisico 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 selezionare allacciare morto necessario comune cliente colpa prestito acquista acquista fisico selezionare selezionare stanco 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 scoprire buco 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 guadagno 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 Somma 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 Seguire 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 Vita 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 Citare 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 Condurre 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 Interno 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 Stanco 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 Scoprire Scoprire Buco Buco Guadagno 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 Somma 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 Seguire Seguire Genre Glyde Blu Voi Voi Chi I Voi Condurre Condurre Interno Interno